Musica Ottava giornata in serie A che si apre con questo big match Tra quelli del Vanella Orfanini, del proprio capitano in panchina Contro i ragazzi dei Reds Silvestro la perde, colonna la può mettere dentro Inizio da tutto solo a tu per tu con De Luce colpisce il palo Che occasione per il vantaggio dei Reds Struglio, palla al piede Va dentro da Malfitano Apre il piattone Malfitano De Luce mette in corner Verticalcia col destro De Luce Non perfetto, mette in corner Ciao ragazzi, pallone dentro di Malfitano Libera Otranto, di testa va Silvestro Truglio in verticale La merdetta Boom Ammazza È in terra secondo te? Sì Perché sta vestito? Conclusione di colonna De Luce con i piedi Questo si può fare scena, sta vestito Punizione uno schema Ma Malfitano calcia, salva Bianco e poi sulla ribattuta Arriva il gol del vantaggio di Colonna 1-0 Reds Vabbè, ma non ci sono due Conclusione Buccia Arriva la rete di De Laccio Pareggio Quelli del Vanna Carrieri Mamma mia 1-2 Con Panico Carrieri Panico Chiude tutto Truglio Bianco poi sbaglia e disimpegno Malfitano la mette giù Malfitano calcia Col Mancino Trova una bellissima conclusione Pallone alto di poco Dietro da Silvestro Dentro però C'è tutto solo De Laccio Servito De Laccio A tu per tu Apre il piattone Pallone che è simile al lato Pallone lungo in avanti Di testa De Laccio in anticipo Poi Colonna al limite Scuccaia Per l'altra Colonna Si gira Poi col Mancino Che gol Di Colonna Si riportano in vantaggio i Reds 2-1 Proprio allo scadere del primo tempo Con la rete di Colonna Finisce qui il primo tempo Sul punteggio di 2-1 In favore dei Reds Iniziato il secondo tempo Di questo match Tra quelli del Vanella e il Reds Punteggio di 2-1 In favore dei Reds Partita equilibrata E' entrato in campo anche Capitan Vanella Per i suoi A scuotere Il Morale Qui subito Conclusione di Silvestro Panico Panico Al limite Panico Calcia Salva sulla linea Truio Poi Otranto La risposta di Savoia Silvestro calcia Mura tutto Colonna Poi in anticipo Pannella Dentro Otranto Savoia di testa E poi libera Colonna Al limite Silvestro Al limite Silvestro Ancora Otranto L'ha girato Come sul fondo Martino allarga Per Rizzuto Rizzuto Calcio in diagonale De luce con i piedi Dice no Silvestro che riparte Occhio al contropiede C'è spazio 2 con 3 Contro 2 Panico Panico Prende il fondo Panico la mette Dentro Chiude tutto Giulio Ciao Al limite Silvestro Il numero Silvestro Apre per Otranto Savoia Salva E già Dove per servire Colonna Colonna sul secondo palo Per Roberti Che mette giù Il sombrero Poi la conclusione Che gol Di Roberti Il 3 a 1 Dei Rezzo Cambio ragazzi Cambio Il sombrero Palleggio Botta sotto la traversa Imprendibile per De luce Allungano il vantaggio I Rez Con Roberti E va tutto Rizzuto Ancora Rizzuto C'è largo Colonna Rizzuto va da solo Calcia Salva De luce E va bene Rientriamo Rientriamo Veloci Veloci Roberti dentro Rizzuto la sponda Calcia Malfitano Colpisce la traversa Dopo una deviazione Roberti a limite Prende la mira Una finta Roberti ancora Alla fine perde il passo Concede un contropiede Con Panico Che calcia malissimo Colmancini L'ha imposta da dietro L'azione per i suoi Verticale Carrieri A limite Coltacco Geniale per Panico Che sterza Calcia sul primo palo 3-2 Panico Riapre il match Geniale Il pallone Di Carriera Smarcarlo E adesso Il match Completamente Riaverto 3-2 Silvestro Vada Panico Attaccato da colonna Lo salta secco Panico Panico Metà campo Panico Allarga Per Silvestro Silvestro Le finte Poi il Mancino 3-3 3-3 2 minuti Di blackout Totale Per i Reds Cambio ragazzi L'ultimo Il pareggio Di Silvestro Silvestro Allarga Panico La mette dentro C'è Silvestro A limite Silvestro La sterzata Calcia Ballone che rimane lì Carrieri La mette dentro Il sorpasso I quelli del Vanella Con Carrieri Un po' in ombra Fin qui Trova la zampata Che vale il 4-3 Occhio a contropiede 2-2 Silvestro Esce trovi su di lui Silvestro se ne va Al centro Carrieri Silvestro Vada solo Trova l'incrocio Dei pali Con una Conclusione Potentissima Ed è Il Vai Pizzuto Vada solo Palla sul secondo Palla Non riesce a staccare Malfitano Finisce qui La vittoria Di Quelli del Vanella Per 5-3 In rimonta Silvestro Migliori in campo Per Quelli del Vanella Oggi Un'altra grande vittoria Per loro 5-3 Contro Direzzi Un avversario Ostico A Bastoglia Che sembrava In salita Per voi Eravate sotto Di due Pug Avete rimontato Poi con lo tuoi Mi ha dato In Italia In campo E mi raccontaci un po' Dove avete trovato L'energia Per Non so neanche io Dove ho Che ho Quasi dato Per il punto Poggio Però Qua l'anno Iniziamo Stare Che ho fatto Tre gol In po' Quinti Meglio così Senti Un gruppo Che sembra Non bollare mai Avete dimostrato Di avere grinta Di non arrendermi davanti Le difficoltà Forse questo è il valore aggiunto Di questa squadra Probabilmente sì Oggi erano altri Importanti Stavolando Per il Questo è un po' Un passo importante Che vi porta Verso quali obiettivi L'anno scorso L'anno scorso L'anno scorso La squadra Spera Allora te lo auguro Grazie